Beh, è stato... è scoccato, diciamo, il trentesimo anniversario dell'uscita di uno degli album più belli della musica italiana, ovvero Oro, Incenso e Birra, di Zucchero Sugar Fornaciari, uno dei più grandi cantanti italiani tuttora, sebbene lo detestiate, ma tutto è partito da striscia alla notizia, per quello scherzetto, il tapiro d'oro. Vorrei collegare queste mie performance canore, non so come verranno, a due post del Genius Pop, ripeto, finché esisterà questo Genius Pop, finché potrò permettermi di pagarlo, è un album capolavoro. Zucchero non si è mai più, mai più ripetuto a questi livelli, arriveranno forse delle notifiche, quindi sentirete tin tin tin, ma voglio cantare alcune delle sue canzoni più belle di quest'album straordinario del 1989, siamo appunto nel 2019. Partiamo con il mare impetuoso al tramonto salì sulla luna e dietro una tendina di stelle, è proprio così si intitola. Scusate, c'è stato un piccolo contrattempo e adesso, scusate, scusate. Ok, partiamo, partiamo, scusate. Voglio vederti ballare, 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 il mare impetuoso al tramonto salì sulla luna e dietro una tendina di stelle. Voglio vederti ballare, senza tabù, un ballo da strappa mutande, fallo di più, come on sister, è un volo proibito. Amore, amore, sesso, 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 sono un assetato, perché tu sei l'acqua, l'acqua del peccato. Il mare impetuoso al tramonto salì sulla luna e dietro una tendina di stelle sto vederti toccare. Oppure davanti all'altare, a un passo da me Camo sister, a un passo dal fosso Amore, sesso, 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 sono un affamato Perché tu sei il pane, il pane del peccato Il mare impetuoso al tramonto, salì sulla luna E' dietro una tendina di stelle E sentirai la mia pelle Ovunque tu sarai, sulla tua pelle Sulla tua pelle Ok, ok, basta, ci fermiamo Andiamo avanti con un'altra canzone Cioè, Diavolo in me, ma non è la migliore dell'album Sebbene sia molto, molto famosa Direi di passare a Una canzone, secondo me, meravigliosa Un po' ermetica, un po' metafisica Molto romantica Che è I rubenmi Cosa significa I rubenmi? Cercate il significato Adesso io cerco il testo Infatti sentite, sto digitando Perché non me la ricordo a memoria La canterò in diretta con voi Ok, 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 ok Ecco, è partito il solito annuncio pubblicitario Sì, Google Digital Training Dai, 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 dai Ha rovinato tutta l'atmosfera questa pubblicità Ah, la pubblicità, aveva ragione, Pierpaolo Pasolini Questa è una canzone splendida Passiamo anche il volume Sempre in media al nord Con raffiche di vento I mari, non lo so I rubenmi I rovesci Se giorni Che se non torni qui Prevedo inondazioni I rubenmi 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 Da notte fonda in poi Da notte fonda in poi Non lo so Violenti trombe d'aria Le mie emozioni La nebbia salirà Rubenmi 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 I rubenmi Variabili dal cuore Da sette giorni Che se non torni qui Che se non torni qui Prevedo inondazioni Io so E rubenmi E rubenmi E rubenmi I rubenmi Rubenmi E rubenmi Scuscendo arrivo li andò Sangue e ghiaccio come un sorriso Fondo al sole il nostro sole no Se non torni qui Prevedo inondazioni E rubenmi E rubenmi Rubenmi E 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 rubenmi Canzone straordinaria del 1989 Grande periodo, io avevo dieci anni L'anno dopo, sarebbero giocati i mondiali in Italia L'Italia sarebbe stata eliminata dall'Argentina di Diego Armando Maradona. La semifinale si giocò a Napoli e ricordiamo, ricordiamo e viviamo.